chiamo Scamorza Loviggio, mi appresento, eccomi qua. Faccio il gioco di prestigio per mangiare. Già, c'ho un coniglio e un pappagallo che spariscono e compariscono. C'ho una pera e un tarallo che mi servono a lavorare. Ma c'ho pure una moglie e 3 figlie che una appena matassa si imbroglia. La mia sposa si arroba un coniglio e con tutta la famiglia sua vanno a papà. Ed allora il coniglio sparisce, la pera sparisce, il tarallo sparisce, I poi che si giochi a prestigio, Scamorza Loviggio, come li fa? Ma. E perciò ce l'ho detto a mia moglie, vincerete con me non scherzare. Qualche giorno ma la fila, ma squaglia, sparisce, Scamorza e finisce mangiare. Ma io facessi sparire veramente certa gente, tanta gente che conosca e che saccia lì. Pirulò, pirulì, quanti soldi Loviggio Scamorza deve dare non ce li ha. Le sorti buona forza e chi mi dà? Già, c'è una gente ed un usciere che spariscono e compariscono. O bianchiere, o salumiere, non so buone ma trovare. Oggi sta la padrona di casa che ha da me 1000 lire a servizio. E marittima migliore cosa, e sta roba non venga perché mi aveva. Ed allora il coniglio sparisce, la pera sparisce, il tarallo sparisce, I poi che si giochi a prestigio, Scamorza Loviggio, come li fa? Ma. Ci volessero poche fortuna, mio nonno mi avesse sonnato, che mi avesse 28 e 31 e giocasse per Roma ed uscissero qua. Ed allora il coniglio sparisce, la pera sparisce, il tarallo sparisce, I poi che si giochi a prestigio, Scamorza Loviggio, come li fa? Ma. Se volessero poche fortuna, a mio nonno mi avesse sonnato, che mi avesse 28 e 31 e giocasse per Roma ed uscissero qua. Ma io facessi sparire veramente certa gente, tanta gente che conosca e che staccia lì. Pirulò, pirulì, ma io facessi sparire veramente certa gente, tanta gente che conosca e che staccia lì. Pirulò, pirulì, e voilà!